In diretta con Focus TG, buongiorno. Come in un film dell'orrore a Limena, l'81enne ucciso, chiuso dentro a dei sacchi e poi infilato in un armadio, così è stato ritrovato dai carabinieri. Andiamo subito in diretta da Valentina Visentin con Andrea Benetti perché si sta dando la caccia a una 45enne che conviveva con la vittima. A te Valentina. Infatti vedete alle mie spalle proseguono intanto i rilievi all'interno dell'abitazione dove ieri pomeriggio è stato trovato il corpo senza vita di Franco Bernardo Bergamin, ottantenne che è stato ritrovato il cadavere ieri pomeriggio. Sono particolari inquietanti, il corpo mezzo nudo, quindi con il busto scoperto, la vestita solo nella parte inferiore, era stato nascosto all'interno neri all'interno di un armadio e poi questo armadio era stato sigillato con del nastro dietro le tende rosa, l'orrore. Mi sentite? Mi sentite? Sì, ma... Allora, non sentivo più rumori, scusate, perché prima facevano un rumore anche di notte. E vivevo con un ragazzo che era abusivo e veniva qua dormire con un'altra ragazza, con Franco, e non si sentiva sbaltare tutti i mobili, non si sapeva cosa facevano. La mia sorella una sera è andata fuori e ha detto: ma Franco, ma cosa stai facendo? E lui non ne ha neanche risposto. E questo quando è successo questa cosa? 2 o 3 settimane fa. E poi l'avete più visto dopo quell'episodio? Ho sentito. E mia sorella aveva un sospetto, ha detto: ma sento che non parlano più. Ha detto: ma ha detto che fosse successo qualcosa, un presentimento che l'abbia ucciso. Perché quel ragazzo di sopra non era tanto che viveva insieme, non era tanto. E dopo lo vedevo venire, anche io lo vedevo, sto ragazzo venire alla sera tardi e dopo andava via la mattina anzi pomeriggio. E questo ragazzo da quant'è che non lo vede? Il ragazzo adesso l'ho visto una settimana fa che è passato davanti a casa mia, qua davanti alle porte, e dopo non l'ho più visto. E dopo è venuto qua il cognato di Franco, che è il marito della sorella, e ha detto: scusate, a noi avete notizie di Franco? Perché gli ha detto: no, ho suonato il campanello, non mi risponde. Oddio, mia sorella ha detto: anche noi non lo sentiamo più. E ho detto: perché anch'io ho detto un po' un presentimento se sto uomo non c'è. A me mi hanno detto che è andato in montagna, che ha lasciato a casa il telefono. Avete sentito nel frattempo la testimonianza di una vicina di casa che avevamo raccolto ieri negli attimi proprio seguenti il ritrovamento del corpo senza vita di Franco Bernardo Bergamin. I rilievi dei carabinieri continuano anche oggi nella casa dove è stato scoperto ieri l'orrore, perché sono emersi ovviamente dettagli inquietanti sul ritrovamento. Il corpo dell'80enne è stato trovato seminudo all'interno di 2 sacchi neri per l'immondizia, sacchi che erano stati chiusi, quasi sigillati, così come era stato sigillato con del nastro adesivo l'armadio dentro cui è stato trovato l'uomo. A terra anche delle boccette di profumo, quasi a voler, insomma, quasi sicuramente a voler coprire l'odore, a ritardare quanto più possibile il ritrovamento del corpo. Da una settimana circa i vicini non vedevano più l'uomo e ieri il cognato, preoccupato insieme poi alla sorella di Bergamin, hanno dato l'allarme ai carabinieri. Manca l'appello anche da qualche giorno, perché non si vede, i vicini dicono l'ultima volta che l'hanno visto era stato lunedì. Manca anche un ragazzo, il 40enne, un ragazzo tra i 30 e i 40 anni di nome Alessio, che da qualche tempo era il coinquilino dell'80enne, si appoggiava qui, aveva preso in affitto una stanza all'interno dell'abitazione e spesso era qui con una ragazza. Ebbene, Alessio, che è originario di Trieste, non si trova, non si vede da lunedì. I carabinieri lo stanno cercando anche a Trieste, città da cui proveniva, e quindi è caccia all'uomo per capire, insomma, se possa
fornire informazioni utili. Quel che è certo è che la morte di Bergamini è stata una morte violenta, perché sono stati ritrovati, il medico legale ha riscontrato dei profondi traumi alla nuca che potrebbero aver portato alla morte, quindi verosimilmente l'uomo è stato ucciso, poi nascosto all'interno dei sacchi e preparato tutto per ritardare il più possibile il ritrovamento del cadavere. Ma ricostruiamo quanto è accaduto nel nostro servizio e la linea poi può tornare allo studio. Dietro le tende rosa l'orrore scoperto dai carabinieri. Il corpo di Franco Bernardo Bergamini è stato trovato chiuso nei sacchi neri all'interno di un armadio sigillato con del nastro adesivo in una stanza della sua abitazione di Papa Giovanni XXIII a Limena. Dai primi accertamenti del medico legale sembra che ci fossero delle ferite alla testa, le gambe legate. Il corpo dell'80enne era in avanzato stato di decomposizione, solo l'autopsia potrà datare il periodo della morte. I vicini e la sorella però non lo sentivano da circa una settimana. Sono stati loro a contattare i carabinieri, preoccupati, temevano fosse successo qualcosa di grave, ma mai si sarebbero aspettati una fine così macabra. Siamo entrati forzando la porta anche grazie ai vigili del fuoco e abbiamo rinvenuto il cadavere di questa persona in una delle stanze dell'abitazione. Purtroppo il cadavere è in avanzato stato di decomposizione, per cui al momento non siamo in grado di poter stabilire le cause della morte. Saranno fatti degli accertamenti a riguardo. Franco Bernardo Bergamini da qualche tempo ospitava un ragazzo, si chiamava Alessio ed era originario di Trieste, sui 30-35 anni. Queste le informazioni che i vicini hanno dato ai carabinieri. Al momento nemmeno lui si trova, lo stanno cercando ovunque. Sembra che vivesse in una stanza dell'appartamento che Bergamini gli aveva affittato in cambio di qualche aiuto domestico. Con il giovane c'era anche una ragazza, ma la presenza era saltuaria. Bergamini era invalido, da qualche tempo non guidava più l'auto, d'estate trascorreva lunghi periodi al mare, viveva a Limena da qualche anno, era originario di Piazzola sul Brenta, poi aveva vissuto anche a Campo San Martino. Solitario, estroso nell'abbigliamento, non parlava molto ma era cordiale. Nell'ultimo periodo i vicini però raccontano di rumori notturni e anche di una lite piuttosto accesa. Grazie a Valentina Visentini e Andrea Benetti, nostro operatore da Limena. Vediamo il titolo del Gazzettino su questo gravissimo fatto di sangue. Vedete qui c'è la foto della vittima insieme al presunto assassino, ucciso e nascosto in armadio dentro 2 sacchi. Si cerca questo 45enne convivente. La vicina, avete sentito nel nostro servizio, dice rumori di notte, urla e mobili spostati. Intanto dopo il duplice accoltellamento davanti alla stazione di Padova di qualche giorno fa, sono scattati provvedimenti del questore nei confronti di 2 tunisini protagonisti degli episodi di violenza. Arresto convalidato e divieto di dimora a Padova per il 25enne italo-tunisino fermato martedì pomeriggio dopo una lite violenta in Piazza dei Gasperi, dove aveva ferito con un coltello un 21enne bengalese. Il giovane, che aveva precedenti e tentato di scappare nella fuga, ha avuto una colluttazione con un poliziotto rimasto ferito. In tasca il 25enne tunisino nascondeva anche 4 dosi di hashish. I poliziotti impegnati nei controlli della zona rossa della stazione ferroviaria erano arrivati in Piazza dei Gasperi per soccorrere il bengalese ferito alla nuca mentre era seduto su una panchina. L'arma da taglio non è ancora stata ritrovata. Poco dopo, non lontano alla fermata del tram ai piedi del cavalcavia Borgomagno, gli agenti sono corsi perché era stata segnalata la presenza di un altro straniero ferito, sempre con un coltello, un 27enne tunisino. Dopo gli accertamenti medici, il nordafricano, risultato irregolare, è stato accompagnato al centro per il rimpatrio di Bari per l'espulsione. Dolore e cordoglio a Mira per l'improvvisa morte di un ragazzino 12enne che è spirato tra le braccia della madre. Andiamo in diretta da Ilaria Marchiori con Sandro Ponchio. A te, Ilaria. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Ci troviamo proprio di fronte alla farmacia dove ieri fondamentalmente si è consumata questa tragedia, perché
vi dico questo perché in realtà il piccolo Najib Saib, questo ragazzino di origini ghanese che è stato colpito da un arresto cardiocircolatorio, era in casa con la mamma, la casa che si trova, ve lo faccio vedere proprio qui a pochi metri dalla farmacia, stava giocando con i fratellini perché ha altri 4 fratelli quando si è sentito male. A quel punto la mamma disperata ha chiamato l'ambulanza e i carabinieri. Quando i carabinieri sono intervenuti sul posto, il bambino aveva già perso conoscenza e quindi in attesa dell'arrivo dell'ambulanza hanno pensato di correre qui in questa farmacia, la farmacia Zambon, che si trova a pochi metri dall'abitazione, perché in possesso di un defibrillatore per tentare il possibile, cercare di salvare il piccolo Saib, tanto che hanno tentato di rianimarlo in tutti i modi, anche qui proprio sul piazzale antistante la farmacia, ma purtroppo non c'è stato nulla da fare. Noi siamo riusciti a parlare poco fa con il papà di Najib Saib e ci ha detto che lui era stato operato di cuore nel 2019, che stava bene, prendeva le sue medicine. Abbiamo parlato anche con un insegnante di arabo che gli teneva le lezioni la domenica mattina e ci ha detto che addirittura non sapeva fosse malato proprio perché era sempre molto vivace e attivo. Un bambino amatissimo dalla comunità, così come amata è la sua famiglia che vive ormai qui a Mira dal 2007. Anche il sindaco di Mira ha espresso il suo cordoglio e incontrerà con tutta probabilità nelle prossime ore la famiglia e forse organizzeranno anche qualcosa in occasione dei funerali. Ma naturalmente è successo tutto ieri verso le 19, quindi si sta ancora cercando di capire il da farsi sia da parte dell'amministrazione comunale che anche da parte della comunità islamica. Adesso un rappresentante si è appena recato nell'abitazione proprio per incontrare i genitori di Najib Saib e portare le condoglianze, la loro solidarietà e soprattutto la loro vicinanza. Come potete immaginare, la comunità di Mira, tutta la comunità in questo momento è in lutto per questa tragedia che ha colpito la famiglia di Najib Saib. Qui da Mira è tutto, io restituisco la linea allo studio. Grazie molto Ilaria Marchiori e a Sandro Ponk. Andiamo adesso a Mogliano Veneto, sempre in diretta da Lina Paronetto, perché c'è stato un colpo da 15.000 euro da Zanutta, che è un centro commerciale che vende materiale per l'edilizia, l'arredo bagno. A te Lina. Buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori. Sì, siamo qui con Alberto Pivetta, siamo nel piazzale di Zanutta, appunto marchio piuttosto noto, non ha solo questa sede di Mogliano Veneto, neanche altre, per appunto materiale dell'edilizia principalmente. Ecco, abbiamo visto adesso sta chiudendo per la pausa pranzo, ma abbiamo visto davvero un importante via vai. Ecco, dal cancello che adesso Alberto vi riprenderà, intorno alle 4:40 di questa mattina, due soggetti, tra l'altro che sono arrivati qui con un furgone pronti per caricarlo col materiale che avrebbero portato via, sono riusciti a forzare quel cancello. Non è stato uno sforzo da poco, ci hanno spiegato, perché è anche piuttosto pesante, e poi si sono diretti qui all'ingresso principale dello stabilimento. Siamo qui in via Giotto a Mogliano, questi infissi, ecco, con i profili blu che Alberto adesso vi mostrerà, e hanno con un piede di porco forzato l'ingresso. Vedrete che c'è un segno lì sul profilo in basso all'altezza del pavimento, e poi con lo stesso piede di porco sono riusciti a forzare la porta d'ingresso. Vi mostriamo tra l'altro questa vetrata per due motivi, direttore. Il primo è che questa stessa vetrata è quella da cui sono entrati sfondandola a colpi di mazza agli inizi di dicembre, quindi è il secondo colpo che questa azienda subisce nell'arco di circa 3 mesi. Le modalità sono piuttosto simili, ci hanno spiegato.
Le telecamere di videosorveglianza tra l'altro hanno ripreso il blitz di questa notte, sono già stati consegnati i filmati ai carabinieri a cui è stato denunciato il furto e siamo più o meno sullo stesso ammontare, anche se c'è ancora un inventario da fare. Siamo nell'ordine dei 15-20 mila euro circa. Materiale non scelto a caso. Ecco, vi dicevo, l'altro motivo per cui siamo qui davanti è che proprio, adesso c'è un po' di riflesso col vetro naturalmente, ma proprio gli scaffali gialli che vedete dietro di noi, qui all'ingresso, vicini, prossimi all'ingresso, sono quelli che sono stati svuotati di materiale, di utensili di precisione di un certo valore, per cui l'ammontare è consistente, e ci spiegavano all'interno dei negozi dove naturalmente trattano questi materiali, questi prodotti ogni giorno, che sono materiali non scelti appunto a caso, perché sono di valore e perché evidentemente hanno anche, direttore, un mercato pronto a ricevere purtroppo questa merce, questa refurtiva che viene portata via. Secondo colpo, dicevamo, in 3 mesi, attività commerciali che sono purtroppo prese di mira, lo sappiamo, raccontiamo spesso furti in casa, ma raccontiamo purtroppo anche furti di questo genere, addirittura attrezzati con un furgone. Non è da escludere appunto che si tratti di un colpo su commissione, magari anche proprio in seguito al colpo che avvenne a dicembre. L'allarme ha suonato, si sono precipitati qui i referenti del negozio e le forze dell'ordine, chiamate di conseguenza. Si erano già defilati questi soggetti, questa zona naturalmente artigianale commerciale è piuttosto defilata rispetto al centro abitato e permette evidentemente diverse vie di fuga. Sicuramente gli inquirenti stanno battendo anche questa pista, cioè quella di ricostruire attraverso le telecamere della zona quello che può essere stato il percorso di questo furgone. Purtroppo non è stato possibile bloccarli nell'imminenza e sventare questo colpo. Procederanno le indagini, come è avvenuto a dicembre, per cercare di capire appunto se si riesce a dare un'identità ai responsabili di questo furto. Non so se appunto siete in grado di mostrare anche la foto della vetrata fatta a pezzi, abbattuta a dicembre a colpi di mazza, proprio per dire che purtroppo non si fermano davanti a nulla questi soggetti. Per ora direi, direttore, che qui da Mogliano Veneto è tutto e con Alberto Pivetta ti restituiamo la linea. Grazie molte, grazie Alina Paronetto e Alberto Pivetta da Mogliano Veneto. Andiamo a Padova perché ci sono stati provvedimenti nei confronti di 2 tunisini coinvolti nell'episodio di violenza che ha visto accoltellati 2 stranieri. Vediamo il servizio da Padova. Arresto convalidato e divieto di dimora a Padova per il 25enne italo-tunisino fermato martedì pomeriggio dopo una lite violenta in piazza dei Gasperi, dove aveva ferito con un coltello un 21enne bengalese. Il giovane, che aveva precedenti e tentato di scappare nella fuga, ha avuto una colluttazione con un poliziotto rimasto ferito. In tasca il 25enne tunisino nascondeva anche 4 dosi di hashish. I poliziotti impegnati nei controlli della zona rossa della stazione ferroviaria erano arrivati in piazza dei Gasperi per soccorrere il bengalese ferito alla nuca mentre era seduto su una panchina. L'arma da taglio non è ancora stata ritrovata. Poco dopo, non lontano alla fermata del tram ai piedi del cavalcavia Borgomagno, gli agenti sono corsi perché era stata segnalata la presenza di un altro straniero ferito, sempre con un coltello, un 27enne tunisino. Dopo gli accertamenti medici, il nordafricano, risultato irregolare, è stato accompagnato al centro per il rimpatrio di Bari per l'espulsione. C'è stata una tragedia sopra i cieli di Zell am See in Austria ieri pomeriggio. L'ingegnere padovano Giuseppe Bottacin, molto conosciuto, ha perso la vita in un incidente aereo. Il 59enne era a bordo di un piccolo velivolo ultraleggero mentre era in fase di avvicinamento all'aeroporto della stazione sciistica vicino a Salisburgo. Le autorità austriache hanno avviato un'inchiesta per capire le cause dello schianto. Nonostante le condizioni meteorologiche favorevoli e la buona visibilità, l'aereo è precipitato distruggendo la parte interiore del velivolo. Disposta l'autopsia sul corpo di Bottacin, noto ingegnere padovano che dal 2012 per lavoro si era trasferito in Lussemburgo. Ed è ricoverato in ospedale a Treviso con numerose ferite un 44enne tedesco caduto con il suo parapentio a Borso del Grappa.
È stato prima raggiunto a piedi dal personale del SUAM di Crespano, medico e infermiere, per poi essere trasportato in ospedale a Treviso in elicottero. Un 44enne tedesco caduto intorno alle 14 con il suo parapendio mentre stava per decollare dai tappeti a Borso del Grappa. Grazie a una tecnica di soccorso in sicurezza consolidata, l'equipaggio sanitario ha stabilizzato il 44enne che presentava gravi ferite alle gambe e anche ai polsi, mentre l'elicottero in modalità overing, ovvero con volo a punto fisso, restava nell'area. Una volta agganciato, il ferito è stato issato al verricello per poi essere trasferito a bordo e trasportato in ospedale a Treviso. A causare l'incidente un decollo sbagliato con conseguente caduta. Dal 2020 non vede suo figlio e non ha nessun rapporto con il bambino che oggi ha 8 anni. A impedirglielo è il padre che vive in Spagna con un'altra donna. Per lui è scattata l'accusa di sottrazione di minore. Ci dice tutto Daniela Sizia. Io l'ultima volta che ho visto mio figlio era, penso, ottobre del 2019. E aveva 2 anni e mezzo, adesso ne ha fatti 8 da poco. E non ho più avuto né una telefonata né un messaggio, nessun tipo di comunicazione di nessun genere. La disperazione di Michela, nome di fantasia, la mamma di 36 anni che si sta battendo per riavere il figlio di 8. L'ex compagno, veneziano di origine, vive a Tenerife e le impedisce ogni contatto. Lui, 33 anni, deve rispondere di sottrazione internazionale di minore. Se potessi rivederlo, gli direi che non ho mai smesso di cercarlo. Penso che lo abbraccerei, gli direi che mi è sempre mancato tanto e non so neanche più cosa dire, perché non so neanche se mi riconoscerà sinceramente o se sarò più io un trauma per lui che non mi vede da tanti anni. La coppia viveva a Treviso quando, dopo la nascita del figlio, ha deciso di spostarsi in Spagna. Poco dopo sono iniziate le violenze. Michela è dovuta fuggire e tornare in Italia, lasciando il figlio a Tenerife. L'uomo, con alle spalle precedenti per droga, ha chiuso i rapporti tra mamma e figlio. Poi, qualche tempo dopo, gli avrebbe mandato un messaggio: firmami le carte per l'affidamento esclusivo di nostro figlio e potrai rivederlo. La donna ovviamente ha rifiutato. I primi mesi senza sapere dov'è tuo figlio di 2 anni e mezzo sono, penso si possa considerare veramente la morte in vita. La 36enne ha trovato un lavoro ed ora vive nel Vicentino con un unico desiderio: riavere il suo piccolo. Un dolore nel dolore, da poco ha perso il padre. Questa è un'altra delle grandi ingiustizie che si possono fare a una persona, perché mio figlio ha vissuto con mio padre il primo anno della sua vita. A difendere la mamma, l'avvocato Valentina Gatti, che si è rivolta ad un team di legali spagnoli per intentare una causa che permetta alla 36enne di arrivare al ricongiungimento. Intanto l'uomo vive con un'altra donna dalla quale ha avuto altri figli. Sono riuscita a risalire alla compagna del padre di mio figlio, che mi ha mandato i documenti di una denuncia fatta anche da lei su violenza domestica, dove in questa denuncia mio figlio di 7 anni all'epoca la chiamava mamma, giustamente le diceva: mamma, ho paura, chiama la polizia. Un figlio è un amore eterno e questo Michela lo sa bene. A me a questo punto mi interessa che mio figlio venga tutelato, di sapere che stia bene, che vengano ristabiliti dei rapporti con la sua famiglia, e poi qualsiasi sarà la cosa migliore per lui, a me andrà bene, come se deve tornare in Italia per stare con me, come se devo io tornare là per stare con lui. L'importante è che stia bene. L'importante è che stia bene, dice questa mamma disperata. Adesso sentiamo invece la testimonianza di una mamma a Bassano del Grappa e qui si parla di sicurezza all'interno delle scuole. Vediamo. Mio figlio ha partecipato a queste challenge con i suoi compagni. Me l'ha raccontato dopo aver visto il vostro telegiornale. Grazie per sensibilizzare sui problemi dei ragazzi. Questo il messaggio arrivato alla nostra redazione da parte di una mamma che, dopo aver visto il servizio sulle sfide della classe sbagliata, si è sentita dire dal figlio: «Mamma, l'ho fatto anch'io». Di cosa si tratta? Beh, recentemente a Bassano ha preso piede un gioco tutt'altro che divertente, una sfida tra studenti che sta spingendo i ragazzi a intrufolarsi nelle aule delle scuole superiori e a sedersi in una classe qualsiasi finché non si viene scoperti, postando tutto sui social o nelle chat di gruppo.
Vince chi riesce a ingannare per più tempo un docente di un'altra classe o di un altro istituto. Secondo una stima, almeno il 6% degli studenti tra 11 e 17 anni ha partecipato almeno a una sfida pericolosa e il 10% dei profili dei giovani sono a rischio. Davanti a questi numeri anche l'amministrazione comunale ha deciso di intervenire. Innanzitutto ringraziamo la mamma e tutte le mamme che avranno il coraggio di segnalare quanto i loro figli le confideranno. Questa mamma e queste mamme non vanno lasciate sole, vanno sostenute sia da noi come amministrazione, che siamo pronti ad ascoltare, sia dai dirigenti degli istituti, dai docenti che devono sapere e che parte da loro la necessità di verifica. Quindi io mi auguro e auspico che non diventi una moda questa novità, non deve diventare uno scherzo andare a scuola. Dunque aumenteranno anche in questo caso i controlli, così come sono aumentati quelli per la sicurezza e il contrasto allo spaccio. Carabinieri, come è successo martedì su alcuni bus del centro studi, e polizia locale non hanno intenzione di abbassare la guardia. La nostra presenza programmata, anche se incidentale perché non sarà mai prevista dagli alunni, conferma che facciamo bene a insistere. Sarà una presenza che non sarà mai scenica, ma una presenza di controlli insistiti, sempre più presenti presso non solo il centro studi ma anche il centro storico. Servizio di Alex Giuliano, ed è polemica a Verona per la sanzione che è stata data a un ragazzino tredicenne che non ha voluto salire la scala arcobaleno. La vediamo in questa foto, è una scala arcobaleno dove c'è scritto fiducia, ascolto, rispetto, comprensione, ed ne è nata una polemica. Perché si è parlato di una motivazione ideologica, quindi una sanzione dovuta così a una presa di posizione politica. Invece la scuola dice è stato sanzionato non per questioni ideologiche, ma perché ha messo a rischio la propria incolumità aggrappandosi, salendo la scala ma aggrappato alla ringhiera. Quindi una solita polemica legata anche alle discussioni sull'LGBTQ e ne parleremo stasera a Focus tra l'altro. La bomba carta invece, andiamo a Venezia al concerto di fine carnevale, un ferito e tanta gente nel panico, è stato un boato tremendo, le parole di uno dei testimoni. Paura, caos e un ferito al concerto di fine carnevale a Rialto in zona Pescheria a Venezia a causa del lancio, sembra da un barchino, di una bomba carta nel corso dell'esibizione del gruppo veneziano Pick Up the Tips, come racconta Marco Paladini, uno dei testimoni presente al fatto. Alle 9:30, 10 circa abbiamo sentito questo forte botto provenire da dietro il palco. Inizialmente avevo addirittura pensato che fosse esploso un amplificatore, perché è stata una cosa improvvisa dal nulla. C'è stato del fumo bianco e ho capito insomma che non si trattava di un semplice petardo, ma che molto probabilmente era appunto una bomba carta. Era il classico colpo che si sente allo stadio, no? Talvolta quando le curve magari un po' si infiammano e vengono lanciate queste bombe carta, quindi era molto forte. Il ferito, uno dei fonici, ha accusato problemi ad un timpano e per questo è stato portato al pronto soccorso, dove è stato assistito e dimesso poche ore dopo. Tanto lo shock tra i presenti, dove ad assistere al concerto anche numerosi bambini e persone anziane, racconta sempre Marco, tra i testimoni. Poi la cosa che fa specie è che comunque non è che fossimo solo ragazzi e basta, no? C'erano persone con famiglie, insomma c'erano anche delle persone un po' anziane, quindi è stato triste per quello. E mentre i carabinieri incaricati delle indagini stanno visionando tutto il materiale video recuperato anche dai post sui social, dito puntato dell'opposizione in Consiglio Comunale proprio sul tema della sicurezza. La sicurezza a Venezia è sempre più a rischio. Il problema è dato dal numero di persone che affluiscono in città, e se un episodio come quello di ieri capitava sul ponte di Aldo Gremito o in una calletta intasata sarebbe stata una tragedia. Allora su questo bisogna intervenire.
In regia oggi Italo Morao e Andrea Basso e vediamo cosa è successo a Valli del Pasubio. Siamo nel Vicentino per una frana che ha invaso la carreggiata con conseguente intervento dei vigili del fuoco. La strada attualmente è chiusa. Per noi sul posto Luisa Bertini e Simone Squarcina. Paura nella notte qui a Valli del Pasubio, siamo in Contraseghetta dove è scesa una frana che la vedete alle nostre spalle. Sono in compagnia con il sindaco di Valli del Pasubio, Gian Valerio Piva. Che cosa è successo stanotte? Voi eravate qui ovviamente a perlustrare. Sì, siamo stati chiamati intorno all'1:30 di notte, il consigliere delegato è stato avvisato e ha avvisato me circa verso le 3:30. C'erano già i vigili del fuoco qui pronti per fermare qualcuno che dovesse passare. Alle 3:30 abbiamo allertato anche il geometra comunale che si è subito interessato e con un operaio comunale abbiamo già portato via parecchio materiale e per cui poi verso le 9 di questa mattina abbiamo interessato un geologo che è venuto a perlustrare, a vedere come è lo stato della frana. Nel pomeriggio verso le 15 verrà una ditta per fare dei disgaggi e nel corso di qualche giorno faremo anche la messa in sicurezza in modo da far passare le persone. In questo momento diciamo la strada è chiusa, i residenti devono prendere una strada boschiva che è sterrata, però allungheranno sicuramente il loro tratto per andare a casa a lavorare, però perlomeno c'è una via di fuga. E poi lei mi diceva che questa in realtà è una zona anche molto battuta turisticamente parlando, quindi è stata tra virgolette una fortuna che sia capitata di notte. Beh certo, fortunatamente diciamo nella disgrazia valutiamo il fatto che essendo stata fatta di notte almeno non c'era traffico, perché questa è una piccola arteria dove c'è uno dei più bei percorsi di Valli del Pasubio, molto trafficato, che è la via dell'acqua. Viene fatto da tantissime persone, da tantissimi turisti, per cui sarebbe stato abbastanza pericoloso. E lei mi diceva adesso la preoccupazione sarà per le piogge annunciate per la prossima settimana, vista la frana. Beh, diciamo che dopo questo periodo di bel tempo vedersi delle frane è un po' anomalo. Non è la prima, perché avevamo già 15 giorni fa un tratto di strada in frana, non così pesante. Preoccupa il fatto che fra qualche giorno mettono piogge anche abbastanza pesanti e per cui siamo molto allarmati di questo. Ecco, io ringrazio il sindaco per essere stato con noi. Grazie molte al sindaco e a Luisa Bertini e Simone Squarcina. Parliamo purtroppo ancora una volta di furti. La base era a Padova e da qui si spostava anche fuori regione per mettere segno truffe ad anziani. Furti e truffe ormai sono all'ordine del giorno. È stato arrestato in un bed and breakfast della città un imbroglione napoletano. Vediamo. Era riuscito a mettere a segno l'ennesima truffa, raccontando a una donna di Trento che un familiare era finito nei guai in seguito a un incidente stradale e che servivano denaro e preziosi per sistemare la faccenda. Ma è finito nella rete della polizia, che l'ha arrestato in un bed and breakfast di Padova, recuperando tutta la refurtiva. L'arrestato è un napoletano di 55 anni, già noto alle forze dell'ordine per truffe telefoniche. L'uomo aveva raggirato una donna residente in Trentino, che però aveva subito dato l'allarme, passando agli agenti una descrizione piuttosto precisa dell'autore dell'estorsione e della sua auto. A questo punto è scattata sull'asse della Valsugana la caccia all'uomo, che ha permesso agli uomini della squadra mobile di Padova di rintracciare il veicolo in via Trieste, dove il campano soggiornava in una struttura ricettiva, e successivamente in piazza Mazzini, dove invece il 55enne si è fermato per fare la spesa. Al suo rientro nel bed and breakfast il truffatore è stato fermato e sono scattate le perquisizioni di rito. Nella doccia gli agenti hanno trovato una busta da freezer trasparente contenente un bilancino di elettronico di precisione, una busta della banca nella quale la vittima ha il conto corrente e all'interno la somma di 3.350 euro in contanti. C'era pure un cartoccio di carta da cucina con 2 orecchini in oro, un anello con pietre preziose e 2 fedicon all'interno delle incisioni che le rendevano sicuramente riconoscibili come quelle sottratte alla vittima.
Il maltolto è stato immediatamente consegnato alla malcapitata, mentre il campano è stato arrestato per estorsione e portato a 2 palazzi. Ladri scatenati nella Marca trevigiana ormai da mesi. Qui siamo a Quinto di Treviso, sono state ripulite diverse abitazioni a Santa Cristina, poi i ladri si sono spostati sulla Nualese e una signora si è salvata chiudendosi dietro la porta, perché nel frattempo i ladri hanno tentato appunto di entrare dappertutto. Sentiamo. Abbiamo trovato impronte questa mattina, chi ha camminato tutto sotto il porticato, abbiamo visto i piedi, e ha attraversato l'orto. Chi passai da signora confidante, vicina, signora Gina, lei invece entrai, ha fatto un buso sul portoncino e entrai dentro. Però una volta dentro, ha trovato un'altra porta serrata qua a chiave, e lei si è fermata a rinunciare e tornare in Rio. Solo l'abitudine di chiudere a chiave anche le porte interne ha evitato all'anziana signora Gina l'incontro decisamente poco gradito con la banda di ladri che da qualche tempo sta prendendo di mira Quinto. Siamo in via Meucci, a ridosso della Noalese, dove i malviventi sono entrati in azione verso le 3 della notte appena trascorsa. Negli stai i signori subito a casa dopo noi altri, da Katia, hai visti verso l'una e qualcosa. Lui era ancora su, si è accorto davanti la porta e si scampai. Poi si è messo che altra, però neanche l'anno si è dentro. Cioè praticamente si è studiato un po' le case. Stessa banda che, muovendosi molto probabilmente lungo lo Stiglia, più tardi ha tentato di entrare in un'altra abitazione, questa volta a Santa Cristina. Sono venuti verso le 4 di mattina, la seconda volta, perché sono passati anche 10 giorni fa circa, e hanno provato a entrare in quella casa là dalla signora. Poi sono entrati dentro la nostra stradina e il nostro vicino dalle telecamere che hanno ripreso ha visto che tentavano di scavalcare il cancello, però hanno sentito abbaiare un cane, per cui si sono spaventati, sono andati via, e hanno provato anche la prima casa all'ingresso della via. È la seconda volta che passano, e quindi siamo abbastanza spaventati. Apprensione perché tra l'altro si è trattato di uno sgradito ritorno. 10 giorni fa hanno tentato di entrare verso mezzanotte dal mio vicino qui, ma è suonato l'allarme, e poi alle 4 della stessa notte sono ritornati e hanno provato ad aprire il portoncino d'ingresso, ma essendoci dei catenacci dall'interno, diciamo, non sono riusciti e sono scappati per lo Stiglia. Quella è una via di fuga abbastanza, essendo buio di là non si riesce a vedere niente. E anche se alla fine i ladri se ne sono sempre andati a mani vuote, tra i residenti di Vicolo Pesce, ma anche di via Meucci e dell'intero Stiglia, il sentimento è comune. Sono molto preoccupata, anche perché abbiamo un bambino piccolo, quindi veramente non si può stare tranquilli. Chiediamo di avere un po' più di controllo, perché è già la seconda volta che vengono, però non si è mosso nessuno. Devono intervenire le forze dell'ordine, ci vorrebbe una sorveglianza più continua. Adesso invece siamo rimasti così abbandonati a noi stessi, cerchiamo di tenere le luci accese alla sera, ma non è che dobbiamo farci giustizia da soli. Servizio di Lucio Zanato, prima la sicurezza e poi la privacy, dice il sindaco di Conegliano Fabio Chies, che era molto soddisfatto per l'arrivo al comando di polizia locale delle body cam. Sentiamo. Queste sono della stessa ditta che ci ha fornito il taser, quindi sono interconnesse, per cui a una semplice estrazione della fondina del taser automaticamente si accende la telecamera e va a registrare tutto quello che succede davanti all'operatore. Eccole le nuove bodycam di ultima generazione arrivate da poche ore al comando di polizia locale del Coneglianese, dispositivi di cui saranno dotati tutti gli agenti in pattuglia. Claudio Mallamace, comandante, spiega il loro utilizzo. La telecamera solitamente viene posizionata qua al petto per avere proprio un'immagine di contesto ad ampio raggio, può essere posizionata anche al cinturone, ecco, decide l'operatore in base al contesto in cui opera dove posizionarla. Bodycam che saranno interconnesse con la centrale operativa, dove già sono collegate 300 telecamere da postazione fissa, non solo. Man mano che un turno finisce vengono depositate nella dock station, che sarebbe
avere questo supporto dove la telecamera, una volta riposta, va a sia caricarsi a livello di batteria, ma anche a scaricare tutte le immagini video e audio in un cloud dove poi le immagini sono naturalmente immodificabili. Ogni dispositivo costa circa 800 euro, ma la questione non è soltanto economica. Dal sindaco Fabio Chiesa parte un messaggio forte e chiaro. La cosa su cui invitiamo a ragionare chi oggi legifera a Roma è proprio che già i comuni fanno fatica a trovare risorse finanziarie, ci impegniamo per risolvere i problemi dei cittadini, ma abbiamo bisogno di una burocrazia più snella e abbiamo bisogno di fare in modo che la privacy non venga sempre invocata da chi purtroppo vuole delinquere, ma bisogna pensare che la tutela di tutti venga prima della privacy di ciascuno di noi. Spesso magari gli aggressori solitamente cercano di passare da aggressori a vittima, andando a alterare quella che è la realtà, e quindi grazie alla bodycam questo non accade, perché appunto viene immortalato il fatto così com'è, quindi realmente come accade. E ora la politica. Avremo alle 13 qui in studio come ospite in diretta Roberto Marcato, che è l'assessore regionale dello sviluppo economico. Parleremo ovviamente anche delle regionali. E intanto sentiamo cosa ha detto Mario Conte e altri politici rispetto ad un Veneto che sta aspettando, per quanto riguarda la Lega, il congresso di Firenze. Sentiamo. Oggi coloro che ci rappresentano a livello nazionale all'interno della segreteria federale stanno facendo un ottimo lavoro, però non dobbiamo accontentarci, cioè noi veneti rappresentiamo una fetta importante della Lega e quindi è giusto che ci ritagliamo i nostri spazi, che significa portare a casa i nostri temi, uno su tutti è ovviamente l'autonomia. Vietato accontentarsi, sembra questo il motto di buona parte dei leghisti veneti in vista del congresso federale indetto dal leader Salvini per i primi di aprile a Firenze, città che a molti nella Liga Veneta già sembra troppo lontana da quel settentrione cui si vorrebbe dare maggiormente voce. Mario Conte arriverà nel capoluogo toscano non solo in qualità di sindaco di Treviso e presidente ANCI regionale, ma anche come nome possibile per il dopo Zaia, se un dopo Zaia ci sarà. Non ho dubbi che la sensibilità del segretario federale sia quella di ascoltare e far proprie queste sensibilità, però giustamente il Veneto porterà avanti le proprie istanze. Noi veneti faremo sentire in modo costruttivo e propositivo quelle che sono le sensibilità di un territorio, quindi non di un partito, però dobbiamo far nostre le istanze della gente e farla diventare iniziative politiche e amministrative, esattamente come fanno i sindaci. Sostegno a Salvini o ad altri eventuali candidati solo nel nome di una Lega popolare, federale e post-ideologica. Il messaggio già recapitato dall'assessore regionale Roberto Bulldog Marcato, per cui l'autonomia non sarà merce di scambio. E a proposito di autonomia, Zaia da Palazzo Balbi aggiorna i lavori. No, stiamo lavorando, stiamo andando avanti, questo lo potete scrivere, nel senso che noi stiamo andando avanti col discorso della protezione civile, si vorrebbe mettere in lavorazione anche la giustizia di pace e il tema della previdenza alternativa. A Zaia e alle sue battaglie continua a guardare anche Carlo Calenda, leader di Azione, ospite di Ferdinando Avarino a Ring. Per noi è una figura, Zaia e la sua area politica in Veneto, che è fatta da sindaci capaci che sanno fare il loro lavoro. Da qui a parlare di un'alleanza elettorale, magari in un grande centro, però ce ne corre, Calenda è granitico nella sua convinzione. Che non ci sarà il terzo mandato e siccome non ci sarà il terzo mandato, discutere continuamente del terzo mandato è una follia. Carlo Calenda è il leader di Azione e ne abbiamo parlato anche ieri sera a Focus di politica in vista delle regionali. Tra gli altri ospiti c'era anche la sindaca di Pieve di Cadore, Cindy Manusci. Sentiamo una parte di quello che ci ha detto. Si calca un po' la mano. A maggior ragione in Veneto, a maggior ragione dico perché in Veneto c'è un radicamento della Lega che noi tutti conosciamo e l'immigrazione è sempre stato fin dal principio, io ho ricordi storici perché poi ero piccola di questa tematica che ricorre, no, nella Lega.
E sicuramente loro sono molto bravi, dico loro della Lega, io chiaramente non rappresento quella forza politica, sono ben lontana, ma dico sicuramente loro sono molto bravi a tradurre, a semplificare e a come dire, toccare la pancia delle persone su questo argomento qua. Sono molto bravi anche a fare benaltrismo su questo argomento, no? Perché voi vedete qualsiasi... ma leggevo prima anche i messaggi, sa? È talmente interiorizzata questa cosa che è proprio radicalizzata nel Veneto più profondo. Io leggevo anche prima i messaggi perché ci faccio sempre molto caso. Ne arrivano tantissimi sull'immigrazione, anche quando si parla di Ucraina, anche quando si parla di dazi, si parla di tutt'altro e si cade sempre lì, no? Si cade sempre lì sull'immigrazione, diceva Cindy Manusci ieri sera a Focus. Vediamo ancora per la politica il portavoce della vasta comunità bengalese di Venezia, Prince Aulader, che entra in Fratelli d'Italia come membro del coordinamento di Mestre. Prince Aulader, portavoce delle 10.000 persone della comunità bengalese di Venezia, entra in Fratelli d'Italia, dove debutta come membro del coordinamento di Mestre. Per me è un onore e spero di riuscire a fare delle cose belle per la città, insieme agli altri coordinatori, agli altri membri del coordinamento. Così Fratelli d'Italia, al termine dei congressi con i nuovi iscritti, apre le porte anche ad una rinnovata classe dirigente. Ringrazio il senatore Raffaele Speranzon e ringrazio il coordinatore Giacomo Azzalin, con il quale collaborerò per migliorare, per portare dei progetti per migliorare la città insieme a Fratelli d'Italia. Famiglia, lavoro, sicurezza tra i temi nell'agenda di Prince. Io ho delle idee ben chiare sul discorso della sicurezza, che comunque è un problema che va avanti da tanto tempo, su quale già l'attuale amministrazione sta lavorando. Altro punto, immigrazione e integrazione. E quindi cercheremo anche di collaborare su col fronte, di cercare di capire le problematiche e cercare di dare una mano a tutti e di collaborare insieme. E a tal proposito, tra gli obiettivi, l'alfabetizzazione delle donne della comunità bengalese per il raggiungimento di una maggiore libertà anche nella scelta di una eventuale occupazione. Per quanto riguarda l'integrazione delle donne, certo è una tematica molto delicata, molto sensibile, a quale che ci sta a cuore, quindi cercheremo anche di trovare dei percorsi, trovare delle iniziative con le quali comunque promuovere il miglioramento dell'integrazione, che purtroppo è rimasto molto indietro, e cercheremo comunque di fare qualcosa di concreto e qualcosa di serio. Migliorare comunque l'integrazione, migliorare la convivenza di queste donne che vengono qua molte spesso abbandonate a se stesse, e quindi bisognerebbe fare molto di più. Ovviamente non è facile, faremo comunque delle iniziative, dei percorsi che aiuti queste donne fragili e vediamo cosa riusciamo a concludere. Servizio di Anna Maria Parisi. Ieri sera a Focus anche Alberto Villanova, presidente dell'intergruppo Lega-Liga in Consiglio regionale. Sentiamo. Degli attacchi anche personali da Raffaele Speranzon, tra l'altro persona che conosco anche abbastanza bene, visto che era capogruppo con me in regione e con cui ho sempre avuto un ottimo rapporto. Attacchi che secondo me sono stati abbastanza scomposti. Innanzitutto io dico, guarda, è da un po' di tempo che sto difendendo quello che secondo me è stata una buona amministrazione approvata dai veneti e che merita di continuare. I veneti hanno dato grande fiducia al presidente Zaia per 15 anni, ogni sondaggio che esce continua a confermare questa grande fiducia, nominandolo come primo governatore in Italia, e quello che sto facendo io da tanti mesi, forse da anni, è quello di dire che questa amministrazione merita di andare avanti con una guida della Lega. Penso che dovrei essere ricoverato se dicessi qualcosa di diverso, no? Penso sia anche il mio ruolo, oltre alla convinzione personale. Questo così Villanova penso che dovrei essere ricoverato se dicessi qualcosa di diverso. E dopo le parole espresse dal patriarca di Venezia sul fine vita, il presidente Zaia torna sull'argomento dicendo che la legge del fine vita c'è e bisogna fare in modo che ci sia un iter che consenta a chi ha i requisiti per ottenere il fine vita di arrivare all'obiettivo.
Io ho semplicemente esposto una posizione che deve essere anche di difesa di noi amministratori, che non siamo degli untori. Se c'è una legge che prevede l'interruzione di gravidanza, la legge si applica, noi non abbiamo discrezionalità, il medico ha l'obiezione di coscienza, l'amministratore deve chiedere l'applicazione della legge e così vale per il fine vita, perché il fine vita non è da autorizzare, è già autorizzato da una sentenza, è da regolamentare. Assolutamente rischiamo veramente il Far West, perché ognuno interpreta le norme come vuole. Non c'è nessun botta e risposta con il patriarca sul fine vita, evidenzia il presidente Zaia, che ancora una volta spiega come una legge ci sia già, ma è importante che vada regolamentata. Questo dopo le parole sul tema espresse da Monsignor Francesco Moraglia. La domanda, scrive, è se di fronte a questioni riguardanti il fine vita sia corretto porre come criterio la possibilità di provocare la morte o accelerarla nel momento in cui si vive un disagio fisico o psicologico. Tale concetto di libertà è riduttivo. Infatti, continua, quando una legge tocca l'esperienza umana in punti così sensibili, quali la nascita o la morte, non costituisce solo un apparato tecnico di norme e disposizioni, ma interagisce con la sensibilità comune e la cultura, plasmandole in modo irreversibile. Assecondare una tale deriva conduce, favorendo una cultura e una mentalità volte ad annullare la vita umana piuttosto che tutelarla, ad apprezzare così sempre meno la vita. In nome di una presunta libertà specifica, Moraglia, si rischia di percepire sempre più come un peso malati, anziani e disabili. È questa la libertà che desideriamo per noi e per gli altri? È questo il maggior bene che vogliamo e cerchiamo? Oggi, scrive infine, lo sviluppo sempre maggiore delle cure palliative rende concreta e praticabile la strada di un accompagnamento dignitoso della persona umana. Chi soffre ma si sente accompagnato, curato e sostenuto ripugna la logica di morte che è effetto di disperazione e assenza di speranza. Servizio di Ilaria Marchiori, i sindaci della Pedemontana vogliono a tutti i costi l'apertura del Tribunale di Bassano del Grappa e sono disposti ad incatenarsi pur di arrivare a un risultato. Sulla strada che porterà all'apertura del Tribunale della Pedemontana c'è chi costruisce ostacoli, chi prova a rallentarne la corsa e a rallentare la crescita di un intero territorio. Tutto questo per cercare una crepa su quello che invece è un muro compatto tenuto in piedi dai sindaci della Pedemontana, uniti per il sì. Uniti direi che è sminuire la volontà dei sindaci di tutta l'area, non solo bassanese, che sostiene la riapertura del Tribunale della Pedemontana, non di Bassano, della Pedemontana. Penso che se ci venisse chiesto di incatenarci per manifestare naturalmente pacificamente la volontà di riapertura, ogni amministratore dell'area lo farebbe più che volentieri. Mi fa sorridere leggere e apprendere dai giornali la volontà di chiudere una sezione della Corte Tributaria di Vicenza per spostarla a Verona e vedere l'insurrezione dei colleghi dell'area vicentina. Ecco, se tutti si ragionasse come una vera provincia, cosa che in questo momento non è, perché si ragiona solo per campanilismi, i sindaci di Vicenza, limitrofi oltre che il sindaco naturalmente Possamai, avrebbe potuto chiedere all'area bassanese un sostegno per mantenere la sede vicentina, come noi abbiamo chiesto un sostegno a loro per riaprire la sede bassanese, perché qui si deve lavorare per dare servizi al territorio, dobbiamo lavorare e siamo pagati per richiedere maggiori servizi ai cittadini, non per gestire piccole lobby o centri di potere. Il Bassanese è un'area importante, una zona importante del nostro Veneto e credo che meriti di avere il Tribunale come ce l'ha avuto per tanti anni. L'assenza in questi ultimi anni si è sentita e credo sia un gesto importante anche di attenzione che il Governo dovrebbe prestare nei confronti di questo territorio. Come si stanno comportando certi sindaci che non sono del Bassanese e certi onorevoli che dovrebbero tutelare anche il Bassanese non lo stanno facendo. Stiamo parlando di un servizio in più ad un intero territorio, un servizio in più ad un territorio dove che con la nuova Pedemontana è diventato molto effervescente e non trovo giusto che un amministratore si contrapponga al Tribunale della Pedemontana Veneta.
E ci sono i lupi nel nostro territorio, ne sono stati avvistati diversi anche a Montebelluna, in particolare 2 lupi che hanno sbranato un tasso nel giardino di un ristorante, ripresi dalle videocamere di sorveglianza. Ovviamente c'è preoccupazione tra i cittadini per gli animali domestici. Sentiamo. Il lupo che si avvicina alla telecamera, gioca, cerca di mangiarla e corre avanti e indietro per il parco del ristorante Ai Gelsi di Montebelluna. Con lui anche un altro esemplare. I video dalle telecamere della sorveglianza della struttura che riprendono per ben 5 ore i 2 lupi mentre sbranano un tasso. Un'aggressione che dura in pratica 5 ore, che è la cosa che un po' ci allarma, il fatto che questi lupi non è che vengano e scappano, cioè stanno veramente 5 ore. Parliamo tra l'altro di un giardino di casa, quindi veramente a 100 metri dalla porta di casa. Quello che stupisce è che per 5 ore gli esemplari sono rimasti indisturbati a girare per il parco, un fatto non nuovo ai residenti del Montello, ora ancor più preoccupati. Noi anche nei gruppi che abbiamo appunto del vicinato del Montello ne parliamo spesso. Purtroppo avevamo già avuto a che fare con i lupi, nel senso trovando carcasse di animali sia domestici e selvatici, c'è chi ha pollaio, chi ha asini, chi ha altri animali sia da fattoria che da compagnia, si è trovato purtroppo pecore, capre e si sono trovati purtroppo le carcasse degli animali morti. E la preoccupazione è tanta soprattutto per chi come Flavio ha degli animali da fattoria e da compagnia. Il pensiero quando si fa sera va sempre ai suoi asini. All'imbrunire corriamo subito a chiuderli assolutamente, quando magari potrebbero anche pascolare di notte, c'è chi ha mucche a pascolo, c'è chi ha pollaio, comunque c'è un fuggi a chiudere tutto. Non nego che una certa paura di notte ce l'abbiamo. Bisognerebbe intanto, secondo me, capire da cosa sono attratti questi animali, perché da cosa sono attratti in primis, poi capire se c'è la possibilità insomma di fare in modo che o tornino nel loro habitat o le soluzioni ce le diranno sicuramente più esperti di noi, però di certo non è una situazione bella, non è una situazione piacevole. Ci sono i lupi e ci sono i vandali. A Venezia è stata imbrattata la sede della rete degli studenti medi e dell'Unione Universitari. Stamattina ci siamo svegliati con le vetrate della nostra sede qui in Campo Saffa a Venezia imbrattate dalle croci celtiche. Dalla politica ai sindacati, in molti hanno espresso la propria solidarietà agli studenti dell'Unione Universitaria e della rete degli studenti medi di Venezia, la cui sede è stata imbrattata nella notte. Un atto vile, scrivono, che rappresenta l'ennesimo segnale di un clima politico sempre più ostile verso chi ogni giorno si batte per una società più giusta e democratica. Un atto, continuano, che non ci farà intimidire. È un atto intimidatorio contro associazioni che lottano ogni giorno per una società più giusta e democratica. Come Unione degli Universitari di Venezia e Rete degli Studenti Medi di Venezia Mestre non ci faremo zittire, continueremo ad essere presenti nelle piazze, nelle scuole e nelle università di questa città, perché Venezia è una città antifascista. Questo gesto vergognoso non è un episodio isolato, scrivono gli studenti in un comunicato, ma si inserisce in un contesto nazionale in cui l'estrema destra si sente sempre più legittimata ad agire impunemente, favorita da un governo che sostiene e incoraggia azioni del genere. Le aggressioni squadriste nelle scuole e nelle università, le campagne diffamatorie contro chi porta avanti battaglie sociali e politiche sono solo alcune delle manifestazioni di un fenomeno che sta crescendo pericolosamente, denunciano. Non possiamo permettere che queste derive autoritarie di estrema destra continuino a proliferare tra le nostre strade, nel nostro paese e in Europa. È inaccettabile un messaggio intimidatorio di questo tipo, soprattutto durante un periodo di elezioni, e la matrice davanti a una croce celtica è chiara. Bisogna eliminare i rigurgiti fascisti dalle nostre città e dal nostro Stato. In Italia e a Venezia, come in tutto il Veneto, non c'è posto per i fascisti. Gli attacchi come quello alla nostra sede, concludono gli studenti, sono la dimostrazione che le idee reazionarie e discriminatorie non sono state sconfitte una volta per tutte, ma si ripresentano con nuove forme e strategie. Non saranno le scritte sui muri a fermarci. Si svolgeranno domani a Cormons i funerali della voce del calcio Bruno Pizzul, che è scomparso a 86 anni.
Baggio che converge, Baggio, finta di Baggio, tira, grandissimo gol di Baggio! La telecronaca del gol contro la Cecoslovacchia, Italia 90, e poi 2 righe. Ciao Bruno, mancherai a tutti, la tua voce riecheggia per l'eternità. Così Roberto Baggio saluta su Instagram il giornalista Bruno Pizzul, storica voce del calcio italiano e della nazionale azzurra, morto a 86 anni, ne avrebbe compiuti 87 sabato. Friulano di Cormons, di cui vestì la maglia grigio-rossa per il campione di Montebelluna, Aldo Serena, il suo passato da calciatore era un valore aggiunto. Conosceva bene anche alcuni risvolti del campo che non tutti magari possono averne appunto conoscenza, ed aveva la capacità di un lessico molto preciso, molto attento, coordinato con le azioni in campo e rispettoso dei giocatori e anche di tutto quel mondo del calcio a cui lui era venuto a contatto. Un signore delle telecronache, mai sopra le righe, così raccontava del consiglio che gli diede Niccolò Carosio. Ti dico solo una cosa, se anche per malaugurata ipotesi tu fossi astemio, quando ti fai vedere in pubblico, fatti vedere sempre con un bicchiere di vino o di whisky, perché poi quando andrai in postazione qualche stupidata la dirai, almeno potranno dire che hai bevuto. Personaggio a sua volta, la sua voce era sinonimo del grande evento, della partita che conta. Era una persona molto gradevole, intelligente, una persona di stampo antico che però aveva una mente plastica moderna. Nel 1985 gli toccò descrivere l'orrore dello stadio Heysel, la morte di 39 tifosi, in gran parte italiani. Quella è stata una serata maledetta, no? Che resta dentro di me, ma nella mia coscienza di uomo, prima ancora che nei miei ricordi di commentatore. Non ha mai prevaricato, non ha mai avuto un ego così sviluppato da mettere davanti se stesso all'evento. Pizzul, voce delle notti magiche. È sempre un po' una ferita aperta per quanto mi riguarda, perché io così ho sbagliato uno dei 2 rigori nella semifinale contro l'Argentina a Napoli, però ecco, resta un momento di assoluta comunione totale, a mio avviso. Abbiamo in quel periodo unito l'Italia pur non vincendo, il che vuol dire tanto. Serena conclude raccontando di uno scherzo che fece al giornalista quando abitavano poco distanti uno dall'altro a Milano. Si camuffò e fermò Pizzul in bicicletta, non avendo lui la patente, chiedendogli indicazioni per arrivare a San Siro. Allora lui ha cominciato a indicarmi con pazienza e io lo contestavo, dicevo ma come, a destra, a sinistra? A un certo punto stava perdendo un po' la pazienza e ha capito che c'era qualcosa che non andava, mi ha guardato bene, ha capito che ero io e a quel punto, insomma, in gergo nostro qui del Veneto Friuli mi ha mandato in Mona. E Alessandro Surza della nostra redazione di Udine ha raccolto l'affettuoso pensiero del figlio Fabio. Sentiamo. Allora, con un po' di frastornazione, no? Perché davvero non si è mai pronti a un passaggio di questo tipo, anche perché papà è stato bene di fatto fino a una decina di giorni fa, poi ha avuto qualche problema che evidentemente lo ha portato alla morte, però in questi giorni siamo stati davvero travolti dall'affetto, quest'oggi in particolare, non riuscendo a stare dietro ai messaggi, stupendoci anche di quanto ancora se lo ricordassero, anche perché lui ha smesso di fare le telecronache ormai 20 anni fa, eppure oggi ci scopriamo travolti da questo affetto da molti punti di vista inaspettato e soprattutto inatteso dopo tanti anni che di fatto lui si era ritirato nella sua Cormons. È il figlio Fabio a raccontarci l'affetto travolgente arrivato come un fiume in piena a lui e alla sua famiglia intera nella giornata della scomparsa del grande Bruno Pizzul, un affetto che le ha reso orgoglioso perché è arrivato a tanti anni dalla fine della sua esperienza come telecronista, una persona che però nessuno ha mai dimenticato con quella sua voce inconfondibile. Ma se conosciamo il professionista, com'era come padre Bruno Pizzul?
Ma cosa posso dire se non un papà come tutti gli altri, che torna a casa dopo il lavoro magari con qualche giornale in più sportivo rispetto agli altri, un papà che magari tornava a casa anche a pranzo, soprattutto riuscivamo a incrociarlo quando noi eravamo alle scuole medie o superiori, e che riusciva nella parte centrale della giornata a chiacchierare un po' con noi. Fabio Pizzul, figlio della grande, unica, inimitabile voce del calcio. Andiamo in pubblicità, state con noi perché sarà qui in diretta nostro ospite l'assessore regionale allo sviluppo economico della Lega, Roberto Marcato. A tra poco. Nuovo in diretta con Roberto Marcato, assessore regionale allo sviluppo economico e davvero un pezzo da 90 della Lega. Grazie assessore per essere di nuovo qui con noi. Allora, c'è una polemica in corso, ne parliamo brevemente, poi vedremo un po' di più cosa sta accadendo sul quadro della politica. La polemica sulla coincidenza tra il congresso della Lega a Firenze, il 5-6 aprile, e il Vinitaly. Sì, francamente non si capisce, nel senso che quando hanno pensato alla data, visto che insomma, sono anni che dobbiamo fare questo congresso, avranno visto che c'è la manifestazione più importante d'Europa, forse del mondo, per quanto riguarda il vino a Verona, che è il Vinitaly. È del tutto evidente che il presidente Zaia, l'assessore Caner, ma molti rappresentanti istituzionali devono per forza di cose essere lì e siccome il principio ubiquitario ancora non c'è, quindi se uno è da una parte non può essere dall'altra. Io spero che ci sia la sensibilità e la voglia politica di tener conto di questo grande e importante momento e di posticipare di una settimana, di 2 settimane, tanto, ripeto, abbiamo aspettato anni, non è che se aspettiamo 2 settimane in più casca il mondo, ci sia questa volontà da parte di Matteo Salvini di spostarlo una settimana dopo, 2 settimane dopo. Insomma, tantissimi politici del Veneto, non solo della Lega, vanno al Vinitaly. Ma tutti, ma in realtà ci vanno anche tutti i ministri, perché poi è una kermesse che vede l'attenzione di tutta la politica nazionale e locale, ma la vede giustamente anche perché questo, ripeto, intanto è uno dei settori più interessanti dal punto di vista economico e visto il momento che stiamo attraversando, avere la giusta attenzione mi sembra il minimo. E 2, è giusto che il sistema sia lì per dire ancora una volta che i nostri vini devono avere il posto nel mondo che meritano, per cui ed è tutto evidente che il Presidente non può non andarci, così come altri colleghi. Insomma, io spero vivamente, faccio un appello a Matteo Salvini dalla sua rete, insomma, di accogliere questa richiesta del Veneto. Certo, senta Assessore, intanto ricordiamo che è passata nei giorni scorsi la legge regionale per attrarre investimenti sul territorio e domani ci sarà la presentazione del bando 2025 per l'imprenditoria femminile, no? Anche questo è importante. Non anticipo ancora nulla perché come dire, anche il momento ha un suo significato, nel senso che ho voluto celebrare l'8 marzo con un atto concreto, insomma, ecco, l'ho già fatto altre volte, al di là delle parole vuote che spesso si usano nei confronti delle donne. Noi sappiamo che fare impresa per una donna è più difficile rispetto a un uomo, lo sappiamo che gli stipendi delle donne sono più bassi che quelli degli uomini, quindi io ho voluto mettere risorse per aiutare imprenditrici e professioniste a fare impresa in Veneto e domani a Venezia presenteremo questa iniziativa meravigliosa a favore delle donne, ma una cosa però concreta, se mette le poesie, sì, tutto aiuta, però insomma l'aiuto concreto ha un suo significato. Pragmatismo innanzitutto. Allora, venendo alla politica, insomma, fibrillazioni, schermaglie tra Lega e Fratelli d'Italia. Ieri sera abbiamo sentito Villanova che ha fatto uno scambio di battute con Raffaele Speranzon e poi la questione del candidato presidente. Si è parlato lei ha ribadito la volontà di una scelta
territoriale e non diciamo una scelta centralista, no? Romana. Ma non si mette, non si deve nemmeno mettere in discussione. La Lega nasce come espressione autonomista di un territorio. Possiamo immaginare che un partito del genere, che vede nell'indipendenza delle decisioni la propria matrice culturale, possa delegare a Roma, che già Roma è un nome che per noi ha un significato particolare, le decisioni del nostro territorio, ma non potrà mai essere e non dovrà essere. Noi abbiamo già pagato un tributo di consenso enorme, non è il caso di pagare ulteriore contributo di consenso perché deleghiamo a Roma scelte che spettano a noi e basta, cioè a noi intendo Veneto. È partita una campagna voluta dal segretario Stefani, il Veneto e i Veneti, benissimo, concretizziamola però, perché ci sono momenti storici in cui i Veneti devono farsi sentire. Adesso abbiamo un congresso federale dove noi dobbiamo dire cose. Anche qui sento un silenzio assordante da parte dei dirigenti del mio partito. Veneto e Veneti significa dire esattamente quale Lega vogliamo. Allora, quando la Liga Veneta si affaccia nel panorama politico, arriva con una spinta rivoluzionaria straordinaria, perché per la prima volta si dice: fermi tutti, non siamo né di destra né di sinistra, siamo solo per il territorio, a noi interessa il federalismo, l'autonomia, rappresentare le istanze di una regione, di un territorio e con una visione nuova verso il futuro accompagnare una rivoluzione amministrativa in questo paese malandato. Ed è stata una rivoluzione epocale. Ancora oggi il fatto di non avere questa gabbia ideologica della destra e della sinistra ci consente alla Lega di guardare un territorio, capire quali sono le esigenze, le speranze, le ansie e trasformarle, prescindendo dall'appartenenza ideologica, in risposte. E questo è una cosa che abbiamo solo noi, è un vantaggio competitivo che abbiamo solo noi. Noi abbiamo perso il consenso che abbiamo perso perché ci siamo messi a scimmiottare la destra. Un partito di destra c'è già, si chiama Fratelli d'Italia. E non è un caso che proprio qui Fratelli d'Italia raggiunga il miglior risultato d'Italia. Perché gli elettori ci hanno punito, perché fra una brutta copia e l'originale, l'elettore sceglie sempre l'originale. Noi dobbiamo tornare ad essere originali e quindi il congresso federale deve dire, per quanto mi riguarda, e spero che lo dicano anche i miei colleghi di partito veneti, che sono sempre troppo silenziosi, deve dire in maniera incontrovertibile che non siamo né di destra né di sinistra, tantomeno di estrema destra, ma siamo la Lega. Punto. Questo dobbiamo dire, che nazionalismo stride di fronte a federalismo, che sovranismo non c'entra nulla con il federalismo, con l'autonomismo. Questo leone alato ha un significato preciso, ma questo leone alato, lo dico a qualche leghista che non capisce, non è nazionalista questo leone alato, non è un patriota italiano questo leone alato, è un patriota veneto. Perché quando sento anche certi leghisti dire ma Vannacci, non c'entra nulla. Quella è destra nazionalista che non ha nulla a che vedere con l'autonomia e il federalismo. Quindi noi dobbiamo dire esattamente queste cose qua e io spero che il congresso federale chiarisca una volta per tutte la linea del partito. Perché solo così, trovando un'identità chiara e netta, noi possiamo riprenderci non solo il consenso, ma anche il posto nella storia che meritiamo. Ecco, il congresso secondo lei in che direzione andrà? Perché questa diciamo, è la visione della Lega del Veneto, no? Ci sono spinte invece per continuare l'impostazione nazionalista? Ma allora, se partito nazionale significa insieme di più leghe regionali, a me va benissimo. Il mio sogno è la CDU bavarese, la CSU bavarese, dove c'è il partito territoriale che pensa solo al proprio territorio collegato a un partito nazionale. Se questa è la Lega va benissimo, ma deve essere la somma delle leghe regionali. E deve essere una Lega che pone la questione del nord. Noi ci stiamo preoccupando solo del sud.
le dichiarazioni del Presidente Meloni, e lo capisco, spesso e volentieri sono rivolte al Sud, i fondi di coesione sono per il Sud, i fondi europei sono per la maggior parte per il Sud, che poi non sono neanche in grado di usarli. C'è una questione del Nord che va affrontata, non fosse altro in maniera cinica che se si fermano Lombardia e Veneto, si ferma questo paese. E bisogna che lo capisce qualcuno là a Roma. Non è che l'economia la fanno la Basilicata, la Campania, la Sicilia. No, il PIL maggiore d'Italia viene fatto da Lombardia, Veneto e Emilia Romagna. Queste sono le 3 regioni traino del paese. Di cosa stiamo parlando? Noi dobbiamo porre la questione del Nord. Non sarà così. Se non cambia nulla al Congresso federale, qualcuno dovrà assumersi la responsabilità del declino definitivo della Lega. Assessore, ammesso e non concesso che il terzo mandato sia ormai stato tolto di mezzo, adesso si è in attesa della sentenza della Corte sul governatore della Campania, quindi i giochi si potrebbero riaprire a secondo di come si pronuncerà la consulta. In vista delle elezioni si è detto comunque un candidato della Lega, la Lega insiste su questo, e lei ha parlato sempre di un tridente, no? Cioè di una lista Zaia, di una lista di amministratori, una lista della Lega. Recentemente da qualche tempo si parla anche di aggregare UDC e Azione, no? Calenda ieri a noi ha detto noi non dispiacerebbe un avvicinamento alla Lega di Zaia. Lei come la vede? Guarda, io ho avuto il piacere di conoscere Calenda quando era ministro del governo Renzi. È una persona pragmatica, con le idee molto chiare, è un uomo che è amico delle imprese, a differenza di gran parte della sinistra che pensa che tutti gli imprenditori siano più o meno dei furbacchioni, no? Perché troppo spesso anche in Consiglio regionale ho sentito dichiarazioni sull'economia e sugli imprenditori veneti irricevibili. Lui invece è un amico delle imprese. Guardi, io sarò anche molto cinico, ma io faccio alleanze con chiunque mi consenta di governare la nostra regione e arrivare a una rivoluzione autonomista e federalista del paese. Io faccio con chiunque, tanto meglio se sono persone per bene. Le persone dell'UDC che io conosco, tipo Antonio De Poli, sono persone assolutamente per bene, preparate, lo stesso dicasi di Calenda, per cui non avrei nessuna difficoltà a dialogare con queste forze politiche, purché condividano, come dire, questa visione federalista rivoluzionaria del sistema pubblico. Allora andiamo in pubblicità, 2 minuti, e poi torniamo con Roberto Marcato. Magari sentiamo anche da Marcato qual è la situazione geopolitica dopo lo scontro tra Trump e Zelensky. Ieri la riunione a Bruxelles del Consiglio europeo su temi importantissimi, in particolare quello del riarmo. A tra poco, state con noi. Nuovo in diretta con l'assessore Roberto Marcato. Assessore, dicevamo la questione Trump, Putin, Zelensky, insomma un pasticcio internazionale, tensioni spaventose, la preoccupazione che tutto questo possa degenerare in un conflitto nucleare, e ieri posizioni diverse anche all'interno del governo sul riarmo. C'è chi dice 800 miliardi sono troppi, vanno destinati ad altro, c'è chi dice no, poi non deve essere un riarmo, ma è costruire un sistema di difesa. Però, insomma, la parola usata è riarmo, perché l'hanno messa in inglese, ma il significato è sempre quello. Io lo trovo aberrante, cioè 800 miliardi da spendere in fucili e pallottole e carri armati, io lo trovo irricevibile nel 2025. Nel 2025 uno si immaginava che le diplomazie fossero l'elemento per la risoluzione dei conflitti e delle tensioni internazionali.
invece siamo all'età della pietra, cioè tu sei un nemico e io mi armo più di te per vincerti. Cioè, io lo trovo davvero aberrante, tenendo conto poi di quali sono le esigenze dei popoli che noi dobbiamo rappresentare. Insomma, c'è bisogno di ospedali, c'è bisogno di servizi, di pensioni, di dare un futuro sostenibile alla nostra economia, e noi ci permettiamo il lusso di usare 800 miliardi in pistolette. Insomma, io lo trovo davvero irricevibile, ed è un mondo che non mi piace. Cioè, sembra di essere tornati alla guerra fredda, per cui c'era la corsa al riarmo nucleare al tempo. Oggi c'è più o meno la stessa cosa, quindi se la Russia ha 100 pallottole noi dobbiamo averne 101, e allora l'Europa, anche lei, prima il conflitto era fra due potenze, ci mettiamo anche noi per diventare potenza bellica, ma pensiamo a diventare una potenza economica e politica, prima di tutto, che farebbe bene alle nostre casse, al nostro futuro, ai nostri giovani, ai nostri anziani. No, non abbiamo una politica comune su niente, però riusciamo a trovare una politica comune sulle armi. No, è irricevibile. E così, questa poi è la posizione proprio che ha così definito Matteo Salvini l'altro giorno. Ha detto, non è che si diceva non si possono investire tutte queste risorse dimenticando poi che sono fondi di coesione, sono a debito, e quindi sarebbe una spesa irragionevole, e quelle scelte che non portano a tregue, a trattative, alla pace, ma no, se non arricchire le aziende americane che producono le armi, perché poi neanche sta roba quasi straordinaria, no? Facciamo finta di individuare Trump come il nemico numero uno, però poi foraggiamo le aziende americane che producono le armi e le vendono a noi. Dei geni, proprio una roba, un'economia straordinaria, e parliamo di economia sostenibile. Assessore, grazie molto. A lei, è stato un piacere come sempre. Per essere stato con noi. Adesso vediamo di collegarci, credo che non li abbiamo ancora. Non ci sono ancora. Va bene, allora diamo una vicenda grave, che è quella di Pederobba, con anche qui vandali in azione che hanno tracciato delle svastiche, e ovviamente si sta dando la caccia a questi vandali. Vediamo. Ma è uno schifo, cioè non so cosa neanche dire sinceramente. Comunque è successo stanotte, perché ieri non c'erano. Quei simboli là non è una bella roba, a me non mi piace. Sono comparse nottetempo, e non è la prima volta. Ci sono soprattutto inquietudine e sdegno a Covolo di Pederobba per le svastiche di vernice rossa apparse su alcuni spazi pubblici. Imbrattata la fermata del bus all'altezza del cimitero, con la vetrata subito rimossa dagli operai del comune, e poi il murales dell'artista Diego Montagnier in via Giacomo Matteotti, una strada dal nome evocativo scelta forse non a caso. Circa un anno fa svastiche erano comparse anche lungo la strada Feltrina. Per il sindaco, che ha segnalato l'episodio ai carabinieri, la misura è colma. Purtroppo è la seconda volta che questa frazione venne colpita da questo gesto ignobile, fatto da una persona ignorante sicuramente, perché disegnare un simbolo del genere vuol dire non conoscere la storia, non conoscere il significato di questa schifezza. Il reato di imbrattamento con l'aggravante delle finalità di odio etnico o razziale può essere punito con una pena fino a 5 anni. È per esempio quello che rischiano i 2 ventenni denunciati a Conegliano dalla polizia per aver imbrattato ancora nel 2023 il centro con svastiche e scritte antisemite. Diciamo che ora metterò in campo tutto ciò che è il mio potere per poter scovare questo ignorante e fargli pagare le pene dell'inferno, se posso. Bisogna capire a questo punto se si tratti di un fatto isolato, per quanto grave, se sia un raid estemporaneo o ispirato da motivi ideologici. Mi auguro insomma che il sindaco faccia quello che deve fare, perché insomma sporcare i beni comuni di tutti insomma non è quello che noi insegniamo ai nostri figli. Con delle svastiche poi. E soprattutto con delle svastiche. È una cosa molto grave, non è una cosa normale questo, quello che sta succedendo in questo periodo. Questi rischiano grosso, purtroppo, come ripeto, loro non conoscono il significato di questo schifo, di conseguenza non si rendono conto di cosa vanno incontro. Allora adesso andiamo a Giuliano, da Monica Smiderle e da Renzo Rigon, perché dal 16 marzo al 13 giugno sarà aperta l'Arca di Sant'Antonio. A te, Monica.
Sì, buongiorno a te direttore, buongiorno a tutti i nostri telespettatori. Siamo in diretta, come dicevi, da Zugliano e siamo all'interno della chiesa dei Santi Maria e Zenone. Con me c'è Don Mauro Ferraretto, che è il parroco di Zugliano, e il sindaco di Zugliano Sandro Maculan. Che cosa succederà? Succederà che il 16 di marzo sarà aperta per la 16ª volta dal 1656, quindi un evento davvero straordinario, l'Arca di Sant'Antonio, che si trova qui alle nostre spalle e che contiene una reliquia del santo venerato in tutto il mondo. Allora, Don Mauro, un evento davvero straordinario che succede di rado, è la 16ª volta dal 1656, per eventi eccezionali, particolari. Sì, dal 1656 questa preziosa reliquia è stata consegnata alla parrocchia e al comune di allora, e in occasioni come quella può essere di quest'anno del Giubileo, e quindi con tanti eventi, penso a guerre, penso a situazioni che hanno bisogno anche di elevare lo sguardo verso il cielo per chiedere l'intercessione di Dio tramite questa figura così preziosa che è il Santo di Padova. Sindaco, è un evento che sta animando l'intera comunità di Zugliano, e poi vi porteremo a vedere anche la teca, insomma, o meglio la lapide dietro la quale c'è la teca con la reliquia di Sant'Antonio. Sì. Oltre naturalmente agli eventi di fede, che sono il centro di questa celebrazione, ci sono sicuramente c'è un nutrito calendario di eventi culturali che accompagneranno naturalmente questo centro, e in particolare delle mostre, dei concerti e la rievocazione storica di inizio giugno, il 6-7 giugno sera, con decine di figuranti in costume che faranno rivivere questa celebrazione, questo evento che mette insieme un po' tutta la comunità. Allora chiedo al collega di spostarci con Don Mauro, andiamo dietro all'arca che conserva la reliquia di Sant'Antonio. Ci avviciniamo, direttore, per raccontarvi che cosa succederà il 16 marzo. La reliquia è dietro questa lapide. Questa lapide nasconde un muro, e quindi tutto quello che sarà poi aperto quel giorno. Il 16 marzo, durante la celebrazione delle ore 18, al termine della messa, insieme al vescovo Marco Tasca e chiaramente agli addetti ai lavori, ci porteremo qua dietro per togliere la lapide e i mattoni che chiudono la reliquia contenuta in un prezioso piccolo scrigno, e quindi sarà poi messa in adorazione, in ostensione dei fedeli. Fino al 13 di giugno, quando alle ore 18:30 il cardinale Parolin, a Dio piacendo, sarà con noi per la celebrazione e la chiusura. Direttore, da Zugliano è tutto, ringrazio il sindaco, ringrazio Don Mauro e restituisco la linea allo studio. Grazie molte, grazie Monica, a te, a Renzo Rigon per la parte tecnica e ai tuoi ospiti. Chiudiamo con un appello, una notizia preoccupante, cioè Anna Ponzin scompare a 14 anni, l'appello dei genitori: aiutateci a ritrovarla. L'ultima volta è stata vista salire su un'auto a Martellago, una ragazza di Treviso, e quindi un appello che rivolgiamo anche ai nostri telespettatori nel caso dovessero in qualche modo riconoscere da questa foto una ragazza di 14 anni che non dà notizie di sé. Chiudiamo con gli ospiti di stasera a Focus: Diego Cancian, Gennaro Marotta, Rosa Poloni, Francesco Pontelli, Alberto Ruggin e Massimo Venturato. È tutto, grazie ai nostri registi Italo Morao e Andrea Basso. Ci vediamo stasera alle 21:15. Buona giornata.